Buonasera siamo qui nel posto partita visto affrontarsi Borussia con una posta milionaria Adesso la partita è finita 8 a 3 per il Borussia, abbiamo anche due migliori in campo, Carpentieri e Colangelo La squadra è sconfitta, Colangelo e Carpentieri hanno giocato quasi tutta una partita di una partita Diciamo che il risultato ci può andare a stare, ma adesso è comunque una partita di giocato La squadra ha giocato bene, dopo 10 minuti si è fatto male Salvatore purtroppo Non abbiamo più recuperato, purtroppo abbiamo preso anche dei gol per fatica Perché stavamo sempre molti meno sulla corsa, sugli spazi Eppure siamo stati sempre dietro, a parte la fine che si faccia una spazza Però penso che abbiamo fatto vedere uno spettacolo C'è un po' di no? Colangelo, io comunque faccio i complimenti con i compiti Grazie Poi è stata sicuramente una bella partita Una partita comunque tesa, nello stesso tempo giocata, diciondata Insomma, è stata una partita divertente E' una cosa che devo dire, faccio una domanda Se io metto uno segno abbannato e rimetto non solo la partita Comunque è corretto il gioco Ce ne sta solo uno, se io ho un malo più E ci abbiamo tanti giocatori di vicino e anche un po' che comunque va C'è però, questa è la domanda Se ne faccio un per play comunque gioco la partita Ci sono tanti giocatori in campo, ne abbiamo sei contro sei Anche uno di due ci stava un per play Se io gioco a nessuno non ne faccia differenza Quindi comunque è un giocatore del Vest Sì, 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 no, assolutamente No, no, ma io non metto in dubbio questo Io, come dicevo ovviamente Comunque è un modo di, diciamo, tra virgolette Di dire a una squadra che comunque è sconfitta Comunque cerca un po' di andare in contatto Sì, ma ne è fatto che non sono un progetto Sì, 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 assolutamente No, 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 vabbè Siamo un talent Siamo un talent Siamo un talent Eh, ehm E tu poteri dare una tagletta? No Non mi vuole il bene Ti ringrazio e è molto caroledì Sì, sì Sì, sì